Questo dolente stare a carponi sopra il tempo. A un metro di salvezza, solo un po' sospesi a studiare la genesi di un male. Fare la colpa, trovare l'infetto. Dove eravamo prima? L'untore e l'unto. L'eclissi dell'umano, dove la luce si spegne nella parte della sera che è quasi mattina. Smarrirsi, appollaiarsi nel silenzio. La farfalla ha battuto le ali. Deglutire la paura, rannicchiarsi nello stomaco, più obesi, più sordi, più ciechi. Dove eravamo prima? Disfare le mani, smontare le falangi, non toccarsi, fare il distanziamento dei baci, parlarsi fra le mura. Tutto in cima ad uno starnuto. Come ci si sente ad essere l'appestato, il cacciato? E E così così si si monetizza l'anima monetizza di un l'anima di un popolo. popolo. Dove eravamo prima? In In questa questa guerra guerriglia, accatastata tra le accatastata tra le piazze piazze vuote, vuote, l'assalto dei l'assalto dei numeri, numeri, sostienimi, sostienimi, sostenitore, sostenitore, europeisti, europeisti, separatisti, separatisti, complottisti, complottisti, economisti. economisti. Dove avete nascosto il re del mondo? A contare e contaminare, a comandare il sonno delle menti. La garde du monde, o la guardiana del male. Così siamo alla bulimia della morte. Le campane sfacciate, le sfilate delle bare. Così stiamo reclusi nel nido, con questo nulla e niente, a fare il pane, gli aperitivi remoti, la ginnastica dei balconi. E che dolore lo stipendio del calciatore. Stare nei pressi dell'anima, fare la noia mentre qualcuno muore. Dove eravamo prima? Trovare la tregua dell'infante, così i bambini si salvano. Parlano alla finestra, sfidano le nuvole. Fanno scalpore con la natura e sanno raccogliere le briciole. Sanno fargli il sipario. Loro fanno desiderio di lumi. In questa sofisticata solitudine possediamo le coordinate del nostro Graal, Il il punto punto puntato puntato del del centro. centro. Dammi la cura per questo vuoto. Io uso la latitudine della parola, sono armata d'ossigeno e sollevo il velo, e sollevo il velo, sollevo il velo, sollevo il velo. Sollevo il velo.